Nome? Massimiliano Marò Riccardo? Danga! Nome? Massimiliano, col nome Marò Eh vabbè, è lungo Ma ragazzi, siamo già partiti in male, siamo Ciac Nome? Massimiliano Riccardo? Cognome? Maraolo Daga? Soprannome? Max Drago? Ruolo? Portiere, così dicono Portiere Quali anni hai? 22 3 aggettivi per definirlo Simpatico, bello Soprannome Sono finito gli aggettivi, messaggio Vabbè, parlo io Simpatico, penso carino Non sono Non sono bruttissimo, penso carino E basta, possiamo finire così 3 aggettivi per definire il suo compagno Simpatico? Simpatico? Abbo, frasi simpatico, è bello di usci sicuramente Annesso, credo oggi bene Simpatico? Penso che sia inguardabile E basta Un tuo pregio Asimbatico? Forse Forse il bici pittà è destro Qual è stato il giorno più bello Quello è stato il giorno più bello Quando ho firmato per la vita il base Quando ho fatto la prima panchina in serie A Il più brutto? Quando ho firmato per la vita il base Il più brutto? Quando sono andato via da Cagliari Il tuo idolo da bambino? Riccardo Daga Il mio idolo da bambino? Buffon Cosa ti impastidisce di più al mondo? Le persone false Le persone false Cosa ti piace fare nel tempo libero? Palestra Ma uscire con gli amici Uscire con la mia ragazza E basta, dai Il tuo sogno è più grande? Il posto fisso Arrivare a giocare in alti livelli Come ti immagini tra vent'anni? Sperando col posto fisso Io l'immagino non come Maralo E come ti immagini a fine campionata? Sam, buong'ho papo Anche io non l'ho papo a tribù Perché non so molto Spero Spero di essere felice a fine campionata Ok, finale playoff Abbiamo vinto Puoi risultare Sì Goal Allora, devo fare sì Allora, un gol Allora, è vero